Ciao, inizio questo vlog vicino al centro commerciale che è di qua, che si chiamano i Giardini del Sole, perché volevo andare fino da Chico, visto che c'è questa nuova collezione dedicata alla Sicilia. Mi sposto perché ho la macchina accesa per fare andare di più l'aria condizionata, però vedo che trema un po' la videocamera, per cui ho un attimo spostata dal volante che di solito mi appoggio. Beh, vi dicevo che volevo andare da Chico a vedere questa nuova collezione dedicata alla Sicilia com'è. Dal sito ho addocchiato due prodotti che mi ispirano ad acquistare. Adesso vediamo se li acquisto oppure no. Comunque ieri volevo già vloggare qualcosa, ma non ho vloggato niente perché non riuscivo a caricare il video che era registrato su questa videocamera, e prima volevo caricarlo così cancellavo le immagini che c'erano registrate per riprendere tranquillamente il vlog. Oggi, dopo molta fatica, sono riuscita a caricare. Comunque per me ieri non si caricava niente, oggi con fatica sono riuscita a caricare. Comunque per me ci sono problemi della mia zona che hanno un po' cambiato la rete o cosa, perché fino a febbraio io non avevo questi problemi di caricamento, e per giunta questa mattina ero dall'estetista e ho acceso il telefonino che mentre aspettavo, e andava molto più veloce di quando sono a casa, per cui di conseguenza mi è venuto il dubbio che sia proprio un problema della zona, e stavo pensando la prossima volta che voglio caricare un video di prendere il computer, prendermi il decoder e andare vicino su un parcheggio vicino all'estetista e provare a vedere se riesco a caricare i video più velocemente. Questo vediamo se lo faccio nei prossimi giorni. Comunque ieri sono andata a farmi le sopracciglia, adesso sono bella depilata, colorate e a posto. Questa mattina invece sono andata a farmi la laminazione delle ciglia, e anche queste qui adesso non so che c'è riflesso del sole, me le sono fatte colorare nere sia sopra che sopra. Comunque sotto mi ha detto che si vede sempre meno, però non è perché il colore non funzioni, perché la colorazione è la stessa, però sotto le ciglia sono più deboli, sotto cadono non mi ricordo più, ogni 8-10 giorni cadono le ciglia sotto, mentre quelle sopra ogni 60-90 giorni, hanno una vita più lunga quelle sopra. Bene, io adesso provo ad andare da Chico e vediamo se trovo qualcosa. Vi faccio adesso vedere la clip di quello che ho preso da Chico e della pizza che mi sono presa per questa sera. Volevo anche dirvi che il pacco di Kiehl's, che è l'ordine, è stato fatto il 6 luglio, è stato spedito, dato al corriere giovedì scorso. Oggi siamo giovedì e io non so ancora dove sia il pacco. Provo a inserire il codice, non mi dicono niente. Io sinceramente credo che dal sito Kiehl's di non acquistare mai più. Invece da Pinalli ho sempre preso prodotti della Kiehl's e in 10 giorni mi sono arrivati, per cui è meglio sul mio caso è meglio essere coperti da un altro negozio se si vuole prendere prodotti della Kiehl's, che almeno arrivano prima, perché veramente è una cosa impossibile. Fra 15 giorni è da un mese che io ho fatto un ordine dalla Kiehl's, che non è in America, è in Francia, che quel giorno che io avevo telefonato per conoscere il nome del corriere, mi avevo detto: guarda, è partito, perché l'email mi è arrivata giovedì sera, lei mi ha detto che il pacco è partito venerdì mattina, e per cui, ma domani è di nuovo venerdì e sono 8 giorni che il pacco sta girando dalla Francia all'Italia, non so, va di qua, va di là, fa il girotondo, non lo so, sono cose veramente assurde per quanto mi riguarda il sito della Kiehl's. Neanche quando prendo il tè della Fitvia che arriva dalla Germania, in 8 giorni io ce l'ho. Cioè la Kiehl's ormai è un mese
e devo ancora ricevere niente. Beh, adesso vi faccio vedere cosa ho preso. Non ho fatto la clip in macchina perché quando dal negozio che sono salita in auto erano 38 gradi, stavo sudando, a parte che sto sudando anche adesso, ma cioè era troppo caldo, e ho deciso di fare adesso e di farvi vedere adesso cosa ho preso. Allora, questi sono i 2 tranci di pizza per questa sera. Uno è peperoni salsiccia e l'altro è i Wurst. Mentre questi sono i 3 prodottini che ho preso della nuova collezione di Kiko, che si chiama, eccolo qui il nome, Sicilian Notes. Queste sono le confezioni con gli agrumi. E io ho preso, che la devo aprire, una palette perché ce ne sono 2. Questa diciamo ha i toni un po' più freddi, io ho preso questa, l'altra ha i toni un po' più sul caldo. Un detergente viso, uno scrub, sarebbe quasi scrub perché è granuloso all'interno, e un rossetto liquido doppio, da una parte è matte, da una parte è metallico. E io ho preso questa colorazione perché di tutte le colorazioni che c'erano era quello più normale, diciamo, perché c'erano delle colorazioni un po' pazze, c'era il viola, c'era un rosa, cioè neanche un rosa, un beigeolino quasi bianco, e veramente come tonalità matte non mi piaceva. Gli shim metallici mi piacevano un po' tutti, però i matte non mi piacevano tutti, allora ho preso queste colorazioni. Anche dell'altra palette della serie Quando il sito non dice la verità, io oggi prima di partire avevo dato un'occhiata al sito e mi piaceva di più la numero 2, ma poi quando sono arrivata lì e l'ho sbocciata, la numero 1 mi è piaciuta di più, anche se ha colori più freddi, li ho visti meglio, mentre la numero 2 ho visto specialmente queste 2 cialde, le avevo viste troppo vicine come colorazione, e poi andavo a finire sui soliti colori caldi che non mi ispiravano molto, allora ho preferito prendere questa. Adesso vi faccio vedere qui swatchato il rossetto, la parte opaca che è quella sopra, ho preso il numero 04, e la parte metallica che è quella sotto. Poi se è autunno come colorazione la porto anche l'opaco da solo, mentre in questo periodo potrei utilizzare il metallico e metterlo al centro delle labbra per dare un punto luce. E ho preso questo perché vi dico che ho guardato che mi piacesse il colore opaco. Mentre dove mi vedete bagnata è l'effetto del detergente viso, è così trasparente, sa di agrumi ed ha piccoli, non ne ha molti, ha un po' di granellini giusto per fare un po' di scrub. Lo trovo molto interessante come prodottino. Allora, questi qui è la collezione che mi sono presa, e adesso, visto che ho registrato una piccola clip con il telefono, molto, dai, ha piovuto quasi fino alle 2 più o meno, adesso è nuvoloso e stiamo andando ad Arzer Grande, che c'è la festa di primavera, l'ultima sera, e che vediamo che piatti che ci sono. Ci dovrebbero essere pasta col pesce, la tagliata di cavallo che non l'abbiamo mai assaggiata, e poi vediamo cosa c'è quando arriviamo, anche perché è un posto nuovo che non siamo mai andati. Sì, questo posto, lui mi ha detto questo posto dov'è? Sotto Padova. No, vicino sopra. No, sotto Padova, no, la parte sopra. nostra è sotto Padova, vicino a Chioggia.
dalle clip pesce, che vi ho fatto cinghiale. No. Allora, le tagliatelle con il pesce erano buoni, la tagliata di cavallo è quella che il piatto che aveva la rucola, quella è la tagliata di cavallo, ma era fredda, era tipo carne quasi secca, vorrei dire. E poi gli arrosticini buoni, la frittura di pesce sì. Di qua abbiamo un sì no. No, perché non aveva proprio frittura di pesce. Non ho niente convinto. Dai, il gamberon che costa tanto, ma dopo gli anellini, le cose che gli I erano gamberetti e basta. e dopo qui lunghi così. C'è sempre parte di anelli faceva. Ecco. Bene, adesso stiamo tornando, per il momento non piove, ma continua ad essere nuvoloso. Tappa per il gelato. No, basta. Tappa per il gelato 3 palline. Cioè, vedete, io ho messo su la felpa per No, ho messo su. Ho messo su. Questa mattina sto provando a fare l'esperimento perché ho registrato un video e ho provato, è quello di solito è quelli che sono quelli che carico al martedì, e l'ho registrato e sono venuta qui a Vedelago, mi sono portata dietro il computer e il decoder per vedere se va più veloce il caricamento, perché io a casa veramente un video di 20 minuti mi sta 3 ore, che mi vada anche bene, perché sennò mi sta anche di più. E ho provato a venire qui, visto che dal telefono avevo provato a fare gli aggiornamenti e gli aggiornamenti mi erano più veloci, e oggi ho provato col computer e va più veloce. Io in 1 ora e 20 minuti, neanche, beh dai, diciamo in 1 ora e alle 9:20, per cui in 1 ora e un quarto in 1 ora e 15 minuti sono riuscita a caricare un video di 20 minuti, che se sono a casa mi vogliono 3 ore. Per cui è veramente colpa della connessione, perché quando non si è molto esperti di computer o cosa, perché io carico questi video ma so le cose basilari, e ti viene da pensare il computer non funziona, cosa sta succedendo. Adesso che mi sono spostata, perché fino a febbraio andava tutto bene, caricavo i miei video, si caricavano anche in mezz'ora i miei video, poi da febbraio in poi a giorni non riesco veramente a caricare niente, perché ci rinuncio, va dentro il 3% in mezz'ora. Rendetevi conto voi, caricare un video al 100% quanto mi ci vuole. Dei giorni in meno peggio, in 2-3 ore riesco a caricare i video, nei meno peggio. Adesso che sono qui, che ho voluto veramente provare, e in 1 ora e 15 minuti sono riuscita di nuovo a caricare un video di 20 minuti, per cui non è la mezz'ora che la mezz'ora e 3/4 d'ora che riuscivo a fare fino a febbraio, però è sempre meglio delle 2-3 ore, perché io a casa per il momento non ho la connessione cioè paghi un tot al mese e utilizzi quanti giga vuoi. Io ho una connessione a pagamento, ho il decoder e ho la connessione a pagamento, quei 25 giga al mese, e me li faccio bastare in qualche maniera, e cioè 25, ne ho 25 su un decoder, poi ci ho preso un'altra schedina e ne ho fatto altri 20 con il discorso di 10 euro al mese. Però è sempre un discorso di a pagamento, mentre di a pagamento, e di conseguenza più ore va la connessione, più consuma. E io, a parte il fatto di caricare video, mi piace guardare i video degli altri, per cui meno giga ho, meno possibilità ho di guardare i video degli altri. E l'unico
punto in cui posso guadagnare giga è nel caricamento che sia più veloce di quello che mi si presenta che ultimamente. E venendo qui, che sono qui in un parcheggio, che sto caricando il video, veramente sta andando più veloce, lo sto veramente finendo. E adesso addirittura adesso mi mette che mi manca 5 minuti, per cui in 1 ora e 5 minuti io sono riuscita a caricare il mio video. Perfetto. Io quasi quasi sto pensando, li registro a casa, visto che non è che li registri il giorno che li pubblico, li registro 1 o 2 giorni prima, e poi mi preparo, vengo qui e li caricherò da questo posto, visto che mi fa più veloce, così riesco a risparmiare un po' di giga, perché veramente ha quasi finito. Cioè, sta andando velocissimo, mancheranno 1 minuto e mezzo più o meno. Finita il caricamento. Ecco, finito il caricamento. Guardate, veramente è una cosa, cioè dipende dalla connessione internet, che hanno fatto qualche lavoro che da me non arriva più la connessione che mi arrivava prima. È l'unica spiegazione che riesco a darci in questo momento. E poi c'è un altro discorso, che questi decoder si surriscaldano, e surriscaldandosi, quando sono troppo caldi, salta la connessione, per cui è una rottura se dura troppe ore. E un'altra cosa volevo dirvi, ho un attimo rifatto i conti di quanto tempo mi ci è voluto, e mi ci sono voluti 3/4 d'ora. Prima vi avevo detto di più, perché nella mia testa facevo su confusione, perché quando sono arrivata e l'ho acceso e ho iniziato il caricamento mi segnava 2 ore, poi è iniziato a calare i minuti, e io avevo fatto conto che finiva alle 11. Invece sono arrivata alle 9:15 e alle 10 ha finito, per cui ci è voluto 3/4 d'ora. Questo è il tempo giusto che mi è voluto per fare questo caricamento, per cui adesso un po' mi scoccia spostarmi per fare i caricamenti, però se vedo che mi conviene in consumi farò così. Vi faccio vedere gli ultimi acquisti di questa mattina. Allora, ho preso TV Sorrisi e Canzoni, che ha dentro Cucina Moderna. Poi ho preso 4 ruote, che non è per me, è per Davide, quello di agosto. Ho preso questa borsa come porta computer, l'ho pagata anche scontata, per cui con 17 euro l'ho preso, per cui non costa un patrimonio, per mettere dentro il mio computerino. E questo è il decoder che uso. Beh, qui c'è la bolletta che sono andata a pagare, anche la bolletta. Eccomi qui. Allora, io adesso questo vlog volevo chiuderlo qui, perché c'ho un po' di clip e non so se mi vedete lucida, ma sto morendo dal caldo. E cosa vi stavo dicendo? Questo vlog volevo chiuderlo qui, anche perché domani non sono sicura se si vada all'outlet a Noventa di Piave, per cui se si va volevo iniziare un nuovo vlog e lasciare più spazio da qui, anche perché voi di vlog ne vedete di questo venerdì, che è questo che carico adesso, poi un altro venerdì prossimo, poi dopo, la settimana dopo, penso di saltare il vlog perché non ci sono e sono in ferie. Io mi sono preparata per il martedì già un video pre-registrato, e l'ho programmato per il martedì che sono in ferie, però io non ci sono da fare il vlog, di fare questi vlog casalinghi così. Beh, comunque, io adesso mi sono persa con tutti i discorsi che vi sono fatta, e comunque adesso io vi saluto e ci vediamo al prossimo vlog. Ciao!